Senza foto su un'offrenda, non si attraversa il ponte. Sa cosa? Facciamo che io passo lo stesso, non se ne accorgerà neanche! Ci sono... quasi... solo un ultimo sforzo! Oplala! Bene, d'accordo, bene. Chi se ne importa? Stupido ponte di fiori! Non so che farei se nessuno esponesse la mia foto! Prossimo! Andiamo, mijo! Tocca a noi! Bentornati, amigos! Qualcosa da dichiarare? Effettivamente, sì! Hola!